Appuntamenti in agenda per mercoledì 7 dicembre. È aperto al pubblico il Museo Diocesano di Arte Sacra. Le sale si possono visitare dalle 10 alle 12 nei locali di Piazza Nostra Signora dell'Orto a Chiavari. Le atmosfere natalizie a Santa Margherita Ligure. A Villa Durazzo esposizione di pizzi al tombolo e oggetti artigianali in orario continuato dalle 10 alle 17 e serie di eventi collaterali in programma nel Salone degli Stucchi. Nel pomeriggio, a partire dalle 14:30, inizierà in piazza Vittorio Veneto la festa per l'accensione del grande albero natalizio, con l'intrattenimento e l'animazione del comitato della festa primavera, del coro dei bambini di Perla e della filarmonica Cristoforo Colombo. Grandi e piccini aspetteranno il calar del sole per assistere all'accensione dell'albero posizionato all'ingresso della città. A seguire, taglio del nastro ai giardini a mare pronti a trasformarsi nel Santa Claus Village. Alle 17 alla Biblioteca Universitaria di Genova, Voci alla ribalta, si chiude con un incontro e 2 videoproiezioni dedicate al centenario della pubblicazione dell'Ulisse di James Joyce nel giorno del finissage della mostra dalla Torre di Stefane alla stanza di Molly di Paolo Colombo. Partecipano Paolo Colombo, Massimo Bacigalupo, Emilio Bertocci, Alberto Nocerino e Marco Marzagalli. Genova è il super barocco è il tema della conferenza a cura della guida turistica Emanuela Manno, propedeutica alla visita della mostra dedicata al grande pittore fiammingo a Genova, alle 17:30 nella sala livellare di Via del Pino a Chiavari. Infine, 20ª tombolata per beneficenza al Palazzetto Poliuso di Cicagna a cura delle ragazze del Comitato Locale della Croce Rossa Italiana. Si inizia alle 20:30.